Con la testa e con il cuore Tutti i grandi musicisti hanno cominciato dalle cantine, dai garage E noi siamo in un garage Vieni qui cicciola, vieni qui, non fare resistenza Perché lo sai, il successo costa fatica Poi hanno conquistato il mondo Eh ragazzi, io ho composto per voi Un inedito piccolo motivetto Che mi pregio farvi sentire Siete pronti? Non piangete Che voilà! Grazie a tutti! Grazie a tutti!